E' il Papa che dorme! Federation, boys! Io parto col B-Zone perchè sopra contro faccio il panico col B-Zone Prendo io la bandiera Il piano è questo Shut them down Shut them down I'm going to the motherfucking G5 Una volta che prendiamo B Teniamo il controllo dei cat sotto terra Verde, blu e snake Non serve per fare niente Oh, pushiamo su A Solamente se facciamo 1-2 kill in un punto e uno si riesce a imbosca Per adesso tutti fermi No, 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 possiamo farlo oltre i cap Solo che in certi momenti quando i compagni morono Eh, sì, sì, non serve Ti rigiro la partita È difficile così Passi pure te su Cilio, no? Così mi aiuti per prendere la prima Eh, sì, sì Caccia, dove vanno tu? Non ti metti il cecchino, Caccia Non ti metti il cecchino Io ho la R col termico all'inizio Volete che vi guardo? Blu o vado in verde? Va in verde, va in verde Sì, sì, così c'è la R Luca, Luca, attento che forse ti vengono da due lati O sottoterra Tranquillo, G, tranquillo Caccia, attento su B che arrivo io col trofi Se vuoi fare kill, falle In fratta di sotto e fare kill Non serve che la catturio, ok? Arrivo io Let's go, baby! 1 1, sopra, contro, 1, sopra, contro 1, sopra, contro, 1, sopra, contro Bravo Bravo, caccia, vieni tu Dai, l'ultimo caccia È dall'altro No, regà Maggianti, maggianti, maggianti Maggianti, maggianti, maggianti C'hai il tiro, nessun, Luca Ah Stunna, tu, lui Bravo È bianca, è bianca, è bianca, è bianca Preso Luca, il blu È arrivata una carta, è arrivata una carta Senti, blu, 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 blu Sopra, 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 contro E' buttato, regà mi ha preso Di buttato, di buttato, di buttato, di buttato, di buttato 1, sotto, contro Stunna, lo, stunna, lo, stunna, fermo, no È sulla flag, è sulla flag C, c È la bella, attenti a C È nell'angolo, Luca E so, go Bravo, ripia, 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 ripia L'ho accostellato, l'ho accostellato La verde, la verde, la verde Sto andando su ari, cazzo, andando su ari, cazzo, andando su ari Let's go, baby Dove manca? Shut the fuck down, man Oh, my god Vai, vai, vai Venga, vengo addosso, vengo addosso, gira di caccia, gira di, gira di, gira di dietro, gira di dietro Eh, tirato, che devo fare? No, giro mi ha ammazzato a me No No, scusa, è Leo No, Leo, è morto, è morto quello, Leo, non c'è nessuno Eccolo, là Sono sotto, raga Sono io sotto, zi Sono sotto, sono sotto, io mo Sopra, sopra contro le tre su a Sopra contro le tre su a Madonna, questi me fuggono addosso avvelenati Ogni no, no Un attento caccia che taccoltenano Un altro dentro, un altro dentro Bravo, vai, vai, vai vai fa niente fa niente dietro di me non riesco a ucciderli io ma chi è bella caccia bella bravo oddio vado su anzi vado su un altro in verde è passato in verde ok ok no ma preso di doppio che è sopra control no vieni da te leo sta avendo da te dove sta di 50 eccola continuate push a come se fosse da un flag devono ripiarla per fare lanti filivano antiferici sto io i ttpvvvvvvvvvvv1 sopra quanto si butta si butta si butta poi shot e manciate finisce al tecel l'angelo bravo ma tra capo a una straia di in secondo va bene c'è davanti che guardò guardo un altro altro un altro cusci in loro cusci in loro un interno cusci in loro cacciato c'è un altro c'è un altro di a lunga giri dove vai dove vai kid proprio uno mi sto a sparare a sinistra se lo vedo l'ammazzo vado sopra control ma rega a destra però sopra contro la raga dove sopra contro di che vanno sub in due vanno sub in due a ripiola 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 appena nasco di guardo snake ma in verde non va in verde un shot un shot arriva sopra da sopra che vi si butta uno vi si butta guardo io verde vi guardo io verde una granata lo stuiccato lo stuiccato oddio 3 tripla un mio ditto i'm crazy bro i'm crazy i'm fucking crazy caccia c'è un altro davanti a te a sinistra bravo oh my god one shot bella bella preso preso rega sopra rega sopra rega sopra forse va in a uno uno vai in a uno in a stanno in a stanno in a stanno in a stanno io stanno io andiamo ucciso mazzo dentro b dentro b dietro verde dietro verde rega dentro b calmi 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 bravo leo ok è il nostro va bene va bene va bene un altro su c ragazzi ho fatto verde tempo va bene abbiamo vinto 87 famo 90 rega famo 90 eh eh merda è merda uno sotto uno sotto uno sotto va cun "-1 usa saco....stai pusha 29 punti, quanti sono? 30, sì, 29 hai ragione Vabbè, se rifanno, cioè, dobbiamo... Basta che, cioè... Aspetta che mi devo mettere il Vector, che non morono Basta che teniamo il controllo Non passano valli, 30 punti di vantaggio Regà, ma mi sta dicendo Nuri e NXG hanno perso 3-0 con gli AK Sì, sì, me l'ha detto anche...